ciao a tutti benvenuti a un nuovo video oggi andremo a dare un nuovo look ai nostri fari posteriori in teoria andremo a verniciare il bordo dei nostri fari posteriori ok per fare ciò abbiamo bisogno di una bomboletta spray nera lucido di una bomboletta spray trasparente lucido del nastro adesivo di carta di una chiave a cricletto da 10 andremo a effettuare il seguente lavoro con la nostra chiave a cricletto da 10 andremo a svitare i bulloncini che tengono i nostri fari posteriori poi smontiamo il nostro faro posteriore andremo a scollegare il connettore come vedete ci sono dei ganci quindi andremo a sganciarli ok una volta smontato il nostro faro andremo a ripetere l'operazione dall'altro lato ok come vedete abbiamo coperto con il nastro adesivo il nostro faro abbiamo soltanto lasciato i bordi liberi per poterli verniciare ok ok una volta che abbiamo dato due mani con il nostro spray nero andremo a dare lo spray trasparente una volta che i nostri fari sono asciutti la vernice abbia tirato andremo a rimuovere il nostro nastro adesivo fatto c'ho andremo a vedere i risultato finale ok come vedete questo è il risultato finale se il video ti è piaciuto regaliamo un like e noi ci vediamo in un prossimo video ciao ciao ciao